Sesta corsa, premio Perginal, buoni 4 anni, 1 Burrasco P, 2 BB King dei Veltri, 3 Borderline Pax, 4 Bariama, 5 Bluff dei Greppi, 6 Bacio di Dama Font, seconda fila 7 Boston Tree, 8 Brigitte Rock, in grosso ritardo e fuori corsa Borderline Pax, l'errore anche di Burrasco P. Bariama che parte velocissima, va al comando Alessandro Gocciadoro davanti a BB King dei Veltri. Poi vediamo in terza posizione il numero, ci sembra Brigitte Rock, partita bene dalla seconda fila con Marco Volpato. Tanto ha preso la via del largo Bariama con Alessandro Gocciadoro, con BB King dei Veltri in seconda posizione su Brigitte Rock, affiancato dal compagno di scuderia Bacio di Dama Font. 29,7 i primi 400 metri, cavalli sulla seconda curva con in vantaggio sempre la figlia di Varenne, che arriva al paletto dei 600 metri in 45,2, passaggio davanti alle tribune, Bariama sempre in vantaggio su BB King dei Veltri, poi la pariglia formata dai due compagni di scuderia Brigitte Rock e Bacio di Dama Font. Boston Trio che esce al largo, prende la schiena di Bacio di Dama, 14,5 qui dal passaggio davanti alle tribune, 59,7 il primo giro. Siamo sulla penultima curva, sempre in controllo Alessandro Gocciadoro con la femmina che arriva al chilometro in 1,14,5, retta di là, Bariama in vantaggio su BB King dei Veltri, sposta in terza ruota Boston Trio. Poi vediamo avvicinarsi anche Bluff dei Greppi che si lancia a sua volta in terza ruota, siamo a 400 metri dalla conclusione, ancora tutto da decidere, 14,4 il parziale, insiste all'esterno Boston Trio che nonostante la terza ruota è molto produttivo, Bariama cerca di difendersi, BB King dei Veltri secondo la corda e non ha la destra libera, 200 metri alla conclusione, 14,7 l'ultima curva, è passato Boston Trio e cerca di prendere vantaggio, si avvicina a Bluff dei Greppi, ma Boston Trio ormai ha partita vinta, Boston Trio viene a vincere con Marco Stefani, secondo Bluff dei Greppi, al terzo probabilmente sbuca Brigitte Rock, 29,2 a chiudere, 1,13,5 la media al chilometro. Il figlio di Nadal Shiba, dopo una serie di prestazioni sfortunate, coglie il successo pieno con pieno merito, bello spunto ai 600 finali. Rivediamo Boston Trio che viene a vincere molto bene Marco Stefani, il training ovviamente del team Favaron Leoni Stefani e i colori ovviamente della scuderia Trio.